Sì, così, Sì. con queste cose qui. Benissimo. Ma ti lascio la parola che abbiamo già perso abbastanza No, tempo. Grazie di essere qui a fare lezione. tu dire parole, Io direi di iniziare. va bene. Sì, inizia la lezione, non facciamo tanto. Sì, no, va bene, no, per sapere. Sì, allora, Hernan parlerà di Mariátegui, che è uno dei più importanti autori latinoamericani e marxisti in generale del Novecento. Parlerà in italiano, il PowerPoint è in italiano, poi la discussione vediamo come farla, magari gli do una mano io se abbiamo bisogno di tradurre qualche cosa. Comunque, insomma, io penso che non ce ne sia neanche bisogno. Sono andato a Italia 10 anni fa, ho dimenticato quasi tutte le parole, insomma. Ma capisco quasi tutto, piano piano posso parlare. Buon pomeriggio a tutte e tutti. Vado a... Me voy a sentar acá, así pueden verme del otro lado. Vado a leggere in italiano. Buon pomeriggio. Innanzitutto vorrei ringraziare Vittorio Morfino e Didier Alessio Contadini, nonché coloro che organizzano questo corso di perfezionamento in teoria critica della società presso l'Università Milano Bicocca. Vorrei anche ringraziare la Fondazione Corrente di Milano. Colgo l'occasione per salutare sia chi ci accompagna in aula qua, sia coloro che si sono collegati per ascoltare e vedere questo evento in remoto. Sono molto felice di essere qui e di partecipare a questo spazio di formazione continua e di scambio collettivo. Ancora di più in un giorno come questo, anniversario della partenza dell'amato José Carlos Mariátegui. Marxista peruviano, non so, guarda, chi conosce Mariátegui lo ha letto? Nessuna, uno, vabbè, due, vabbè, benissimo. Marxista peruviano che ha un intenso legame emotivo, intellettuale e politico con la realtà italiana. La sua fidanzata è italiana, ma anche alcune dei suoi figli sono nati qua. Ritornare a Mariátegui è più urgente che mai. Occorre rileggerlo in chiave critica e creativa, tradurlo nel senso gramsciano del termine, cioè riportarlo al presente per ridefinire e attualizzare le sue ipotesi e riflessioni, affinché possa esercitare ancora una volta il suo ruolo come amauta, cioè maestro e uomo saggio, in lingua quechua. La mauta è come si chiama Mariátegui, è conosciuto nell'America Latina tutta. Di conversatore inquieto e scomodo per dialogare con noi e guidarci attraverso la crisi che il capitalismo e l'intero genere umano stanno attraversando, soprattutto nel contesto attuale segnato da situazioni estreme. Questo è un concetto di Paulo Freire. Paulo Freire è un educatore popolare brasiliano molto importante. Io sono educatore popolare nei quartieri dell'Argentina, ma anche nei spazi di autoformazione dei movimenti sociali, non solo nell'Argentina, ma in altri paesi dell'America Latina. E Paulo Freire è un marxista, anche un educatore molto importante per noi. E Paulo Freire, segnato da utilizza questo concetto di situazioni estreme e, virgolette, tra virgolette, scusi che c'è manifestazione necrofile di distruzione della vita. Parla di questo negli anni 60, 70 e anche oggi è attuale. Come le chiamava Paulo Freire,
quell'altro educatore popolare e intellettuale militante tanto vicino a Mariátegui. Infatti, in nuestra América, come diceva José Martí, uno dei precursori del marxismo critico, lontano dalle letture eurocentriche, che aveva la speranza e l'immaginazione come motore vitale, è stato senza dubbio Mariátegui, che in un giorno come oggi, ma nel 1930, morì prematuramente a Lima, a soli 35 anni. In modo originale e irreverente, basandosi su una prassi rivoluzionaria, eterodossa e descolonizzante, seppe reinventare il marxismo e ricreare il marxismo. Ricreare il marxismo, come diceva Milziades Peña, un marxista autodidatta argentino, molto vicino al proprio Mariátegui, che parlava di educare e anche, digamos, non solo educare, ma anche apprendere insieme. In modo originale, diceva Mariátegui, reinventare il marxismo e il progetto socialista come alternativa di civiltà, avendo come base le radici e le tradizioni della sua realtà nazionale e del nostro continente, l'America Latina, sebbene in costante dialogo con quelle altre concepite e altre latitudini, tra cui spiccava senza dubbio quelle europee. Nato il 14 giugno 1894 a Moquegua, nel sud del Perù, è battezzato con il nome di José del Carmen Eliseo. C'è adesso un dibattito, una polemica nel Perù se il suo cognome è Mariátegui. Voy a parlare en español. O sea, se han conocido testimonios che dicen che il padre di Mariátegui non è il padre vero, e questa è una rivoluzione, perché noi siamo mariateghista e allo stesso tempo noi siamo, non lo somos, no somos, ¿no? Mariateguistas en la clave de renombrar al propio Mariátegui, ¿no? Y hoy hay un debate actualmente en torno a quién fue el padre, perché il padre de Mariátegui lo dejó a los pocos meses, ¿no? de nacer. Questa è una foto di Mariátegui bambino. All'età di 7 anni subì un incidente nella gamba sinistra, non la gamba, l'altra gamba che dopo le hanno cortato, no? La gamba di sinistra, e qui lo lasciò per lungo tempo costretto a restare a letto, con conseguenze per il resto della sua frenetica vita. Questa è un'ipotesi, prima. L'ipotesi di che il corpo, il debole corpo di Mariátegui lo ha obligado a pensar y proyectar en términos imaginativos a nivel espiritual. Il corpo è piccolo, ma la mente, la testa, lo spirito è grandissimo in Mariátegui. In conseguenza, scusi, di questa immobilità, ma anche di difficoltà economiche, interruppe gli studi primari. Mariátegui non concluye niente la scuola, anche la scuola primaria. È un autodidatta come Engels, parcialmente come Gramsci, ma mucho más radical, porque no culmina los estudios primarios jamás. Su escuela es la militancia y las calles, le strade, soprattutto, come giornalista. Interrumpe gli studi primari volgendosi pienamente all'abitudine alla lettura e alla formazione da autodidatta, trasformando questa debolezza iniziale in una virtù che da allora in poi lo accompagnerà come un'ombra fino al futuro corpo. Fin da bambino la immaginazione di Mariátegui è servita come bussola
per scongiurare la reclusione e la solitudine, aggirando oppure compensando i limiti fisici che lo hanno immobilizzato per molti mesi. Per liberarsi dalla reclusione corporea, di convalescente, ebbe un alleato strategico che gli servì da anticorpo per tutta la vita, la immaginazione rivoluzionaria. All'età di 15 anni iniziò a lavorare presso la Prensa c'è un giornale di Lima, giornale dove dopo aver svolto vari lavori manuali, comincia come operaio manuale in una imprenta, fu nominato editorialista e iniziò a pubblicare articoli sotto lo pseudonimo di Juan Croniquer. Juan Croniquer per le croniche. Questo è importante perché, lo dico in spagnolo, scusi, las obras completas de Mariátegui, le opere compiute, si dice, durante molto tempo no incluyeron lo que Mariátegui llamó la Edad de Piedra, sus escritos juveniles, que son más de 7 tomos, enormes, son miles de páginas, que han quedado excluidos durante décadas. Su propia familia, su filia, no quiso publicar esos escritos previos a venire a Europa, prima di arrivare qua a Italia propria, dove conosce la sua moglie, infine. Genera una ruptura in Italia. Italia è un punto di ruptura in Mariátegui. Per questo è importante parlare oggi qua di Mariátegui. E iniziò a pubblicare articoli sotto il pseudonimo di Juan Croniquer. Per questo motivo, nella sua gioventù, i suoi principali insegnanti furono il giornalismo e le strade frenetiche di Lima. In base dalle ribolenti folle operaie studentesche, da cui, insieme alla ribellione indigene che scoppiarono con forza in quegli anni nel resto del Perù, ha preso le sue prime armi intellettuali. Questa è un'immagine di qualche indigeni nel Perù, ma anche le Andes. Ha preso le sue prime armi intellettuali come giornalista, tutto questo senza trascurare ovviamente il suo misticismo poetico esistenziale, inizialmente catturato in poesie, racconti e opere teatrali, che funge sempre più da sigillo indelebile di quelle brillanti voci che risuonano nelle sue rubriche quotidiane di giornalista precoce. Poi i primi brani sono state dedicate alle feste religiose, ai liti parlamentari, alle corride, ai carnevali e alle passioni telluriche, alle frivolezze e alle scommesse equestri, agli spettacoli circense abitati di mistero, all'estetismo intreso di Bohemien, alle proteste inascoltate e alle meditazioni profonde. Tutte queste stimoli scuotono di zelo questo giovane inquieto, ogni volta più catturato dall'amara ironia della vita, virgoletta del proprio Mariátegui, dalla forza della fede, dall'emotività popolare e dall'unione delle volontà nella sua incessante ricerca dell'assoluto. La questione esistenziale per Mariátegui è invariante. Questo è importante perché il marxismo di Mariátegui è un marxismo anche spirituale. Questa produzione quotidiana di cronache permetterà di progettare un luogo alternativo per la formazione di un nuovo soggetto, estraneo al sapere istituzionalizzato e trasgressivo al potere egemonico, sempre più dedito
alla produzione giornalistica, partecipò a diverse iniziative letterarie, tra cui la rivista Colonida, diretta dal poeta Abraham Valdelomar, di cui Mariátegui dirà anni dopo che costituiva questa rivista, questo progetto, virgoletta, una insurrezione contro l'accademismo e le sue oligarchie. Questi anni coincidono con l'inizio della crisi della cosiddetta Repubblica Aristocratica, 1995 e 1919. Periodo di egemonia civilista e apogeo oligarchico, in cui il potere era distribuito tra poche famiglie, e il gamonalismo, questo concetto importante, il gamonalismo per tutti gli Andes, è una combinazione, il gamonale è un parassito, una pianta parassita che funziona, che parassita alle altre piante. È un concetto per definire il potere locale, territoriale dei oligarchi, dei poteri oligarchici. È una combinazione di dispotismo locale, bassa produttività, paternalismo e servitù estrema. È interessante per entendere la specificità del capitalismo nell'America Latina, ma soprattutto negli Andes, in los Andes. Per esempio, a livello letterario c'è molte novelle interessanti per addentrarsi in lo che fu il gamonalismo. E dopo posso parlare un po' di questo. Costituivano il gamonalismo il sistema prevalente in vaste regioni delle Ande. Il contrasto, la simultaneità delle temporalità e il livello di eterogeneità tra la costa e la sierra, sia in termini etnici, socio-economici che politico-culturali, non potrebbero essere maggiori in quel tempo. Aspetta che voy a mostrarles un... Questo è Perù, il Perù, si vede così. Questa è la sierra, questo gialla è la costa. Questo contrasto è interessante perché alcuni autori, per esempio Javier Sanginés di Bolivia, è il figlio di Sanginés, un cineasta molto importante, va a parlare del parallelismo tra Gramsci e Mariátegui, tra la questione meridionale, il sud e il nord, e la costa e la sierra in Mariátegui. C'è un parallelismo, c'è una simultaneità, perché sono contemporanei Gramsci e Mariátegui. Más allá de che Mariátegui sono andato qua tra 1919, ma più o meno 1922, si hanno conosciuto con Gramsci, ma non sapeva se hanno parlato, no? È stato a Torino, no? Sì. E anche Milano, Genova, Torino, Roma, sì. Sì, è vero. Queste sono foto di Mariátegui in Italia, dopo adesso parliamo un po'. E hanno pubblicato un libro che si chiama Cartas d'Italia, che sono il carteggio di Mariátegui, Asia, Perù. Però è importante, per esempio qua è Mariátegui in Piazza San Pietro. Qua. Questo è in Genova come giornalista. La única novela di Mariátegui trascorre in Italia. La prima guerra mondiale è interessantissima perché è una novela dove si debate la pérdida de la personalidad, ¿no? La pérdida de sentido que genera la prima guerra mondiale. La novela e la vita si chiama, è molto buona, dopo possiamo compartirla. Qua Mariátegui in Berlino, ma
ritorniamo un po'. Ma questo contrasto, no? Tra costa e sierra è fondamentale per intendere la specificità di Perù, ma anche in gran parte dell'America Latina. Quasi l'80% della popolazione viveva in aree rurali nel Perù. La maggior parte di loro era analfabeta. Più della metà parlava solo la lingua quechua o aymara. Meno del 4% di loro aveva diritto di voto. Nel momento stesso che Mariátegui fu giornalista. Nelle aziendas regnavano un razzismo esacerbato e una semifeudalità, come diceva Mariátegui. Gli Aylus è una comunità endogena che non fu destruita dopo la conquista. E le terre comunali resistevano con tenacia l'usurpazione e la sottomissione commerciale spinta dai proprietari terrieri. Parallelamente si subiva un violento e accelerato processo di modernizzazione capitalista che poneva le basi per infrastrutture e via di comunicazione conformi alle esigenze delle potenze imperiali, provocando flussi migratori e profonda trasformazione nel paese, che si traducevano in un crescente inquietudine e un'espansione della consapevolezza spaziale che dettero origine alla possibilità di pensare il Perù nel suo insieme e come totalità. In questa visione, questo punto di vista, come diceva Lukács, no? Della totalità è possibile anche nel Perù, e Mariátegui esplota ese punto de vista, ¿no? Como diceva per esempio René Zabaleta Mercado, la posibilidad de ampliar el horizonte de visibilidad, pensar Perú como una totalidad, y no como cuestiones separadas. La noia, la monotonia e la presunta placidità in cui Lima sembra immersa viene scossa da una serie di eventi che irrompono inaspettatamente nella vita della giovane Mariátegui. Scusa, questo non c'è più. Tra questi, oltre alla grande guerra mondiale, forse uno di quelli che più coinvolge José Carlos è la frustrata rivolta indigena nel 1915, guidata dal generale Teodomiro Gutiérrez Cuevas, sedicente Rumi Maki, mano di pietra in lingua quechua. Questo è molto importante perché per pensare il realismo magico, per esempio, un generale militare mestizo che si sublevano con l'indigena per ricostruire il Tahuantinsuyo, una civiltà incaica prima della conquista. Questo è una novella. Qua Rumi Maki, per esempio. Questa è la cronica, un giornale di questa epoca. Questo è Rumi Maki, ma con tutti gli indigeni. 1915. Questa ribellione. Luego no se sabe más qué ocurrió con Rumi Maki. Si desapareció, fue asesinado, se exilió. Hay molte ipotesi. Ma questo è importante perché hace parte, dopo possiamo parlare un po' meglio, fu parte di lo che un compagno molto importante che si chiama Alberto Flores Galindo, questo che hanno morto giovane, chiamava l'utopia andina. L'utopia andina è un mito di ricostruzione del Tahuantinsuyo, de una inversión, un proceso de inversión
lo che si chiamano in Los Andes il Pachacuti. È molto lontano, vieni di molto, guarda, per esempio, questo Guamán Poma di Achala, questo non ho potuto tradurlo. Guamán Poma di Achala nel 1500 parlava del buon governo, parlava del Pachacuti. Hanno scritto una cronica di più di 1000 pagine, que estuvo perdida durante 4 siglos y se descubrió en una biblioteca europea. Y los dibujos son más importantes que la escritura, invierte la lógica. Y denuncia el colonialismo, ma anche propone, narra una storia dove c'è il Pachacuti, una inversione, una ricostruzione, una riparazione de lo quebrantado. Y la escritura per Guamán Poma e anche per Mariátegui è sanadora, reparadora. Le parole sono reparadora. Questo è importante come antecedente. Perché? Perché Guamán Poma parla nel 1550 più o meno, 60, de un buen gobierno. Il buon governo non è algo reciente nell'America Latina. E questo libro c'è più o meno 400, non fumetti, sono illustrazioni, hechas por el propio Guamán Poma y escrito tanto en español como en quechua. Y se le envía al rey diciéndole que hay que reparar, que hay que quebrar il colonialismo. Questa è la utopia andina che parlano varie. Per esempio Alberto Flores Galindo. In questo libro, che io recomiendo, cercando un Inca, si dice, cercando un Inca. È un libro molto bello, poetico, psicoanalitico, politico, dove ricostruisce le utopie en los Andes. Y Mariátegui es la inspiración. Questo è importante per pensare la immaginazione rivoluzionaria, non è un antojo, non è qualcosa. Soprattutto perché, scusi, perché l'Inca Garcilaso de la Vega, non so se conosci, hanno letto l'Inca? Vado a parlare un po' in spagnolo, un po' come Guamán Poma, un po' in una lingua e un po' nell'altra. L'Inca Garcilaso, c'è una ipotesi di alcuni compagni, non si comprende la Comuna de París senza l'Inca Garcilaso, perché l'Inca parla della Comuna, de un tiempo de abundancia, de un tiempo igualitario, previo alla conquista. Soprattutto de las comunidades indígenas en los Andes. Y este libro es prohibido en Europa, ma anche en América Latina. El libro de los comentarios reales del Inca. Es muy interesante porque describe un mundo, narra un pasado que requiere ser restaurado. Ma Mariátegui no le piace o no cree que se puede restaurar el Tahuantinsuyo, pero sí es un mito movilizador, luchar por algo que en algún momento fue igualitario. ¿Se capisce questo? El Inca, junto con Guamán Poma, sono due autori. El Inca habita qua en Europa y narra lo que acontecía. Non importa si è vero o non è vero, non è un debate archeologico, antropologico, ¿no? Si efectivamente era igualitaria, los incas, si vivían sin jerarquía, sino cómo eso conmueve.
nos muove, nos mobilizza. Questo è il mito per Mariátegui. Che nos commuove? Perché la borghesia non c'è mito. Il mito è la scienza, il mito è il progresso e basta. E noi richiediamo altri miti, dice Mariátegui. Bene. E Flores Galindo, in questo libro, scusi che voy a ir y venir, pero me interesa convidar algunas lecturas. Buscando un Inca, cercando un Inca è molto buono, recomendabile, perché va reconstruyendo los momentos de rebelión, la rebelión più importante, la insurrezione più importante indígena nell'America Latina è la ribellione di Tupac Amaru, anche Tupac Katari, anche Tomás Katari. Tupac Katari toma il nome di Tupac Amaru e anche Tomás Katari. Si chiama stesso Tupac Katari. C'è una ribellione di 100.000 indígenas durante anni. Questa ribellione in parte, no solo, ma in parte también c'è un legame con il Inca Garcilaso, con questa narrazione sul Tahuantinsuyo. È importante pensare l'insurrezione per comprendere come Mariátegui retoma, apprende di questa ribellione indigena. Bene. Rumimaki, mano di pietra in lingua quechua, aspira a ripristinare il Tahuantinsuyo negli altopiani. A questa rivolta ne seguirono altre nel sud del paese, parallelamente all'emergere di un movimento studentesco impregnato delle idee rinnovatrici della riforma universitaria attuata a Cordova, Argentina. 1918 si fa la riforma universitaria e per Mariátegui anche importante, perché una questione della riforma universitaria fu il progetto di, per esempio, universidades populares. Las universidades populares, que sono espacio de autoformazione, non solo degli studenti studentesco, ma anche indigene, operaie. I Mariátegui prima di tutto studiante qua e dopo professore. Una cuestión fundamental de la Universidad Popular era ser primero estudiante para luego poder ser profesor. Imagínense esto en las universidades. Questa è l'educazione popolare. Così come l'incipiente ebollizione e protesta di una classe operaia che proponeva i suoi primi scioperi di carattere generale nel Perù. A partire dal 1918 Mariátegui smise di firmare i suoi articoli con lo pseudonimo di Juan Croniquer. 1918, un quiebre. Ho finita la prima guerra mondiale, la rivoluzione russa, la riforma universitaria. Questo non c'è mai, non è mai Croniquer, è un'altra cosa. Il Perù stava attraversando un momento catartico in chiave gramsciana, dove i vecchi muoiono e il nuovo non è ancora nato. Processo di cui il giovane Mariátegui si sente parte. La politica cessa così di essere una questione limitata ai corridoi del Parlamento o alle alternanze sulla poltrona presidenziale e comincia a occupare, virgoletta di Mariátegui, il primo piano della vita, motivo per cui questa mutazione lo induce a entrare in empatia con le mobilizzazioni e le lotte che si verificano quasi quotidianamente. Già nel maggio 1919, insieme all'amico César Falcón, fondò il giornale La Razón, che servì da casa di risonanza per le lotte operaie e il movimento studentesco in Perù.
a causa dei crescenti disordini generati da questa pubblicazione durante il governo di Augusto Leguía, entrambi saranno inviate in Europa in ottobre, in una sorta di esilio morbido. José Carlos spese in Europa quasi 4 anni, dalla fine del 1919 all'inizio del 1923, e si nutrì intellettualmente e politicamente dello stretto legame che stabilì con le correnti artistico-culturali, con la filosofia vitalista e con le organizzazioni rivoluzionarie che germinavano ovunque, soprattutto nell'Italia del Biennio Rosso, dove trascorse 2 anni e mezzo. Qua vediamo alcune fotografie, ma sono molte. Questa è la moglie, si diceva, sì, Anna Chiappe, che ha conosciuto per Croce. Croce è un interlocutore vicino affettivamente al proprio Mariátegui, no? Verás, il Biennio Rojo, vera scuola a cielo aperto, in forma contemporanea col giovane Antonio Gramsci. Sono i tempi in cui il declino dell'Occidente, denunciato da Spengler, si esprime come una radicale messa in discussione dell'idea di progresso e del positivismo scientifico. Surrealismo, psicanalisi e teoria della relatività assesteranno un duro colpo ai principali valori e precetti di quell'Europa moderna, arrogante, razionalista e borghese, al riguardo della quale, secondo Mariátegui, esisteva un rispetto superstizioso, diceva lui. Tempi turbolenti dove l'immaginazione e i sogni stimolano scommesse emancipatorie e liberatori a tutti i livelli della vita. Questo allontanamento dalla sua terra natale, lungi dal placare la sua volontà di trasformazione, lo stimola a comprendere le cause di questa vera crisi di civiltà che il capitalismo sta attraversando nel nord del mondo. Nonché a riflettere sul relativismo storico nella lettura degli eventi che scuotono il mondo, ma anche poco a poco si interessa a conoscere e sentire in profondità la specificità della realtà peruviana. Dice Mariátegui, sulle strade dell'Europa ho scoperto il paese dell'America in cui avevo vissuto quasi di stranieri e assente. Dopo il suo ritorno in Perù, nel marzo del 1923, aderisce all'esperienza delle università popolari, González Prada si chiamava, spazio di formazione e autoeducazione promosso dal movimento studentesco di Lima e Vitarte. Lì frequentò per primo una serie di lezioni e seminari come studente. Tale era il prerequisito per poter partecipare come educatore. E poco dopo tenne una serie di conferenze sulle crisi mondiali, chiamate conversazione dallo stesso Mariátegui. Adesso si compiono 100 anni di questa conversazione. Storia della crisi mondiale si chiama, è un piccolo libro. Non lo ha pubblicato Mariátegui in vita, ma è importante perché sono las conversaciones en questo spazio di autoformazione. È anche importante perché sono conversazioni sulla crisi mondiale, sulla rivoluzione, su il biennio rosso qua, sulla rivoluzione alemana, sulla rivoluzione ungara, sulla rivoluzione russa, ma anche il fascismo, per esempio, no? La irruzione del fascismo. L'amputazione di una gamba, l'altra gamba. Mariátegui c'è un, come si diceva qua, è un discapacitato. Alla fine di maggio del 1924 non gli impedì
di avviare e sostenere negli anni successivi e fino alla sua prematura scomparsa nel 1930 numerose iniziative politico-culturali. Questa è Amauta, è una rivista conosciuta nell'America Latina. Prima si iba a chiamare Vanguardia, ma dopo decidono di chiamarla Amauta. Amauta significa maestro. Dai giornali e riviste militanti come Claridad, Amauta e Lavoro, a iniziative come l'editoriale Minerva, con la quale pubblicò il suo primo libro, La scena contemporanea, e l'ufficio di autoeducazione operaia nel quadro della nuovissima Confederazione Generale del Lavoro, di cui redige gli statuti e i regolamenti. Agli stessi raduni tertulias, si diceva che incontri culturali nella sua casa, no? Nella sua emblematica casa di via Washington. Oggi è un museo, ma anche un luogo molto carino. Conferencias, se realizan un montón de actividades allí y vale la pena conocerla porque es la casa donde habitó Mariátegui su último tiempo de vida. Y era un espacio, questa casa di Washington c'è la strada, ¿no? Si chiamava il nome, era un lugar de encuentro, un espacio de producción colectiva de conoscenza e soprattutto di sapere, dove si riunivano un numero infinito di personalità e attivisti delle tendenze più diverse, artisti, sindicalisti, attiviste politiche, femministe. Mariátegui fue alguien que reivindicó el feminismo como un movimiento revolucionario. In Amauta c'è molte compagne, donne importanti in questa epoca, no? Per esempio Julia Codecido, questa donna, es una de las primeras que realiza pinturas con desnudos de mujeres indígenas. Que hoy pueden parecer algo nimio, pero en esa época retratar mujeres desnudas indígenas, quechuas y aymara, era algo muy rupturista. Anche María Biese, per esempio, la primer crítica de cine mujer importante en Perú, e anche Dora Meyer, per esempio, che fu integrante della Asociación Pro Indígena, molto importante a comienzo del siglo XX. Per esempio, questa tapa, ¿ven? Esta tapa de los 7 ensayos es el libro más importante de Mariátegui. La tapa fu fatta per Julia Codecido y remite a el arte indígena de los Andes. A veces se pierde de vista que las mujeres tuvieron un protagonismo fundamental en Amauta y no fue una producción individual de Mariátegui, ¿no? Sino justamente algo colectivo. Y creo que el feminismo socialista, feminismo di sinistra, fue importante en questo momento. Mariátegui tiene algunos artículos sobre il feminismo. Uno, molto buono, si chiamano las reivindicaciones feministas. E lì diceva il femminismo è un movimento rivoluzionario. Questo lo diceva 1920 y pico, o sea, hace 100 años, imagínense. Bene. Pensare con la propria testa in modo decolonizzato, con la prospettiva di intervenire creativamente nella realtà, in modo tale che il moto né ricalcare né copiare, questa è una consigna di Mariátegui bella, né ricalcare né copiare, possa diventare un principio epistemologico e militante,
Tale era l'orizzonte di questi progetti politico-culturali da lui guidati. Una vera rete di creazione e promozione di saperi, sentimenti e azioni di emancipazione diversi e complementari, che Fernanda Beichel, una compagna argentina, ha caratterizzato come editorialismo programmatico, per cui la formazione, lo studio rigoroso e l'aggiornamento del marxismo non consisteva nell'imparare un itinerario prefabbricato in altre latitudini e tempi storici, ma nell'acquisire e sviluppare una bussola per orientare la lettura e la trasformazione radicale di una realtà sempre refrattaria a ricette e schemi da lavagna. Per Mariátegui il marxismo non è una bussola, scusi, per Mariátegui il marxismo non è un itinerario, non è un camino, è una bússola. Nos orienta, no nos puede dar una definición de cuál es el recorrido a transitar de antemano. Questo è astratto per Mariátegui. Da qui il suo rammarico per una produzione intellettuale del nostro continente che, tra virgolette, si lamenta Mariátegui, manca di caratteristiche proprie e di contorni originali, più probabilmente una rapsodia composta da motivi ed elementi del pensiero europeo. La rottura con l'eurocentrismo è chiave in Mariátegui. Allo stesso tempo, il ricorso alla fantasia è una costante mariateghista che funge sempre da accurato antidoto a ogni conservatorismo. Per questo non è inutile ricordare che una parte importante della sua produzione scritta, quasi il 40%, si riferisce all'arte e alla cultura. Recensioni letterarie, critica teatrale e cinematografica, profili di pittori, danzatori, poeti e saggisti, organizzazione di incontri, analisi, ricezione e diffusione delle avanguardie estetiche si intrecciano nella sua opera fino a comporre un delicato prisma che fa della creatività il centro di gravitazione delle sue riflessioni, dei suoi progetti e delle sue preoccupazioni. Ma questo insistente appello alla fantasia come motore vitale non equivale a una cruda evasione dalle profondità della realtà, né al disimpegno dal divenire storico. La finzione, chiarisce la Mauta, più che svelarci il meraviglioso, sembra destinata a svelarci il reale. La fantasia, quando non ci avvicina alla realtà, ci serve a poco. La immaginazione, sebbene sia espansiva, secondo la sua lettura, ha anche i suoi limiti. Le uniche utopie valide per lui sono quelle realistiche, virgolette, quelle utopie che nascono dalle viscere stesse della realtà, poiché l'essere umano non prevede né immagina altro che ciò che sta germinando. Si potrebbe dire che Mariátegui prefigura e sottolinea quello che Héctor Agosti definirà un marxista argentino molto importante, il primo che tradurre a Gramsci al castellano, allo spagnolo, definirà più tardi come realismo dinamico. Secondo il marxista argentino, primo traduttore di quell'alter ego della Mauta che fu Gramsci, la modalità di rappresentazione di questo nuovo realismo non può in alcun modo essere circoscritta alla noiosa meschinità della coppia, poiché è basato sulla traduzione della realtà attraverso il temperamento, che comprende anche la invenzione artistica come anticipazione del possibile tra le fitte maglie del reale. Quindi conclude che per questo realismo nuovo e dinamico che ha l'umanesimo come centro del mondo, l'arte non è solo una riproduzione, ma soprattutto una rivelazione che indubbiamente comporta sia la capacità di sognare che la previsione del futuro nel presente, anche se senza rinnegare di quegli elementi del passato che conservano validità. Per Gramsci, per esempio, l'Aiju non è algo
a desterrare, ma è un motore, è un mito, sono elementi di socialismo pratico per prefigurare un'altra società. Sì. Ah, va bene, va bene. Bene, aspetta. Benissimo, questo è a ver, aspetta, qua nel PowerPoint, aspetta, qua, IU, come si pronuncia? IU? Ah. Sì, questo è Quechua. IU in Los Andes. Sì. Bene. Sì, sì, sì. Per esempio in Messico si chiama Calpulli. Sono rapporti comunitari que no han desaparecido, tampoco se mantienen invariantes, no es un pasado congelado, sino que se encuentra asediado en tensión con la ley del valor, con la acumulación capitalista, con las lógicas de poder. Però para Mariátegui questo è fondamentale. Gli elementi di socialismo pratico si chiamano. Perché è fondamentale? Perché Mariátegui, la imaginación de Mariátegui no es cómo inventamos de la nada una sociedad igualitaria, sino que hay elementi in questa realtà de los Andes que perduran. Son prácticas comunitarias. Non so, per esempio, se nell'Europa c'è il lavoro volontario, lo chiamavano il Che Guevara. Il Che Guevara era un trabajo volontario, una pratica che non è remunerata, no, non c'è soldi, è solidarietà. Questo en los Andes, en muchas comunidades rurales, perdura. Si hay una tragedia y de repente hay que arreglar la casa de un compagno, di un familiar, di un amico, andiamo tutto. Questo è un elemento di socialismo pratico che è materiale, non è una idea, anche una materialità della vita sociale. E questo per Mariátegui è fondamentale per pensare un socialismo enraizado, come lo chiama un altro amico mariateguista, Miguel Maceo, un socialismo enraizado. Non so quali le parole di enraizamiento. Un socialismo radicato, con arraigo, con raíces. Questo il concetto di elementi di socialismo pratico è interessante perché è vicino a un altro concetto che a me mi piace molto, non è un concetto, è una nozione di Gramsci che è la di prefigurazione. Come anticipamo qua nel presente la società di domani, del mañana. Come possiamo vedere nella materialità di questa società gérmenes, embriones del socialismo. Per questo è interessante come Mariátegui parlano degli AIJU come comunità endogena, territori comunali che perdurano a comienzo del siglo XX. Bien. Adesso, Mariátegui, José Carlos, diceva che nessun grande artista, che per Mariátegui equivale a dire nessun autentico rivoluzionario o rivoluzionaria, tutti i rivoluzionari sono artisti per Mariátegui, questo è importante. Perché? Perché i grandi rivoluzionari lo han sido per Mariátegui per ser imaginativos, per haber sido grandes imaginadores. Questo è importante.
Dice, nessun grande artista è apolitico o estraneo alle emozioni del suo tempo. Questo anche è importante per Mariátegui. L'artista è una antena che capta le emozioni del tempo contemporaneo, del suo tempo, a meno che non dimostra una sensibilità mediocre, va a dire. Si tratta di essere frenatamente fantasiosi senza smettere di avere i piedi a terra. Questa è la proposta di Mariátegui. Di assumere il sogno, la fantasia, la estrema sensibilità e il desiderio più improbabile come combustibile vitali per ricreare e rivoluzionare radicalmente la realtà stessa in cui abitiamo e il tempo per trasformarsi. In breve, essere realisti e pretendere l'impossibile. La vita stessa è iconoclastica per la Mauta, richiede ricerche e investigazione, sperimentazione e apertura. Contro il pessimismo della realtà suscita l'ottimismo dell'immaginazione. Non crediamo, arringa la Mauta, che il mondo debba essere fatalmente ed eternamente così com'è. Crediamo che possa e debba essere migliore. Quindi il suo è un marxismo speranzoso. Il vero atteggiamento rivoluzionario, dirà, è più ottimista che pessimista. È pessimista nella sua protesta e nella sua condanna del presente, ma è ottimista riguardo alla sua speranza per il futuro. Non è l'ottimismo ingenuo di chi pensa che viviamo nel migliore dei mondi possibili. Sarebbe, anche se può sembrare paradossale, un ottimismo conservatore e privo di immaginazione. Se il conservatorismo è qualcosa come mancanza di immaginazione, rinunzia a indagare nelle viscere oscure della storia, dice Mariátegui, per far maturare ciò che è ancora latente, come potenzialità, cioè come non ancora possibile nella chiave di Ernest Bloch. La immaginazione è quindi coscienza anticipatoria. Mariátegui ha saputo prendere le distanze da due flagelli o tendenze opposte, ma paradossalmente coincidenti, che, secondo Michel Lobby, hanno segnato fin dall'inizio il corso del pensiero politico e filosofico dell'America Latina, in particolare del marxismo. Da un lato, l'esotismo, che ha assolutizzato la specificità dell'America Latina, la sua cultura, la sua storia, la sua struttura sociale, finendo per giudicare lo stesso marxismo come una dottrina esclusivamente europea. D'altro canto, l'europeismo, che tendeva a trasferire meccanicamente in questa realtà e sulla base di una concezione unilineare della storia, le categorie e i modelli dello sviluppo economico e sociale occidentale nella loro evoluzione storica, cercando di ritrovare ogni aspetto della realtà europea nel suo sedicente equivalente nell'America Latina. Con un desiderio ossessivo di aggirare queste logiche, forse la sua opera più grande in questo senso è stata 7 saggi sull'interpretazione della realtà peruviana, pubblicate alla fine del 1928 e considerato uno dei testi pionieristici nella costruzione di un marxismo radicato e creativo nella nostra America. Il punto di partenza per leggere Mariátegui sta nell'assumere il carattere di incompiutezza non solo della sua opera, l'opera in termine gramsciano, no? Non solo l'ho scritto ma anche l'ho attuato, ma anche l'ho sentito per Mariátegui, ma soprattutto nella sua stessa scrittura. La Mauta si è sempre rifiutato di concepire i suoi testi come chiusure. Piuttosto li considerava interventi aperti e incompiuti. Questa assenza di un corpus strutturato e pienamente coerente sabota la tentazione costante di cercare di formare
un sistema di pensiero chiuso e definitivo. I 7 saggi sono così una fruttuosa rilettura e un'originale appropriazione sia degli approcci di Marx e dei suoi interpreti più eretici, sia una dettagliata storicizzazione e sottile genealogia della realtà peruviana che egli intendeva interpretare e soprattutto rivoluzionare, che coniuga quell'interesse instancabile per quei dettagli, pieghe e dimensioni della società che agli occhi dell'ortodossia erano insignificanti, senza mai perdere l'aspirazione a individuarne gli anelli articolatori, in modo tale da renderli intelligibili in una prospettiva dialettica come integrali parti di una totalità concreta. Non è inutile ricordare che i suoi 7 saggi recuperano, aggiornano e intrecciano molti dei suoi articoli giornalistici e inchieste precedenti, per dare conto di problemi apparentemente dissimili che vanno da quello educativo a quello religioso, passando per il dilemma indigeno, quello letterario. Il capitolo letterario è il più grande dei 7 saggi, ¿no? Interesante también, porque es vicino a Gramsci la cuestión del intelectual, el cosmopolitismo, ¿no? La ausencia de una cultura nazionale, en fin. Questo è importante. Quello letterario e quello geografico, cioè la frattura politica del suo paese natale, senza trascurare le sue basi economiche e le sue radici storiche più profonde. In sintonia con questi approcci, la Mauta suggerisce anche che è necessario correggere il filosofo René Descartes e passare dal penso, quindi sono, al combatto, quindi sono. Se lucha, luego se existe, va a decir Mariatti. Como nella misura in cui il conflitto e la lotta costituiscono un punto chiave di partenza per la conoscenza della nostra società. Permettere allo stesso tempo di rendere visibili soggetti e movimenti che, in genere, vengono prodotti come inesistenti dalla scienza coloniale e dalle classi dominanti, a causa del loro carattere sovversivo e antisistemico. E, in modo analogo a Gramsci, nella sua proposta rivoluzionaria, la cosa centrale non era definire il socialismo basandosi esclusivamente sul suo rigore scientifico, sulla sua coerenza logica e sulle sue presunte leggi, ma basandosi soprattutto sulla sua anima agonizzante. Per Mariatti agoniza quien lotta, agoniza quien lucha. Y esto lo retoma de Miguel Unamuno, un filósofo español, que piensa la agonía del cristianismo, y él, del griego, el agón es el actor, es quien de alguna manera lucha, ¿no? Lucha contra la muerte. C'è un libro di Flores Galindo, questo autore mariateghista peruviano, che si chiama La agonia di José Carlos Mariatti. Molto bello e più recommendabile. Questa agonia è un centro fondamentale in Mariatti, no? Anche in Gramsci. Questo la sua anima agonizzante, cioè sulla sua capacità di mobilizzazione e sul suo stimolo per un intervento attivo nella realtà. Sicuro che le immagini, virgolette, generano concetti, così come i concetti ispirano immagini. C'è un rapporto tra immagini e concetto. Questo è algo che gli artisti che frequentavano Mariatti le dicono. José Carlos ha saputo riferirsi al mito non nei termini di una menzogna o di una finzione impossibile da concretizzare, ma nella chiave di un insieme di forze immagini
che, radicate nelle concrete condizioni di vita dei settori popolari e nella loro memoria collettiva, evocano sentimenti e allegorie, uniscono le masse e dotano loro di una soggettività irreverente che si collega agli ideali e alle speranze delle lotte di emancipazione, rafforzando la volontà di trasformazione. La intelligenza borghese, ironizza Lamauta, si diverte in una critica razionalista del metodo, della teoria, della tecnica dei rivoluzionari, che incomprensione la forza dei rivoluzionari non sta nella loro scienza, si trova nella sua fede, nella sua passione, nella sua volontà, dice Mariatti. Ecco, secondo Mariatti, un altro elemento da evidenziare in ogni impegno formativo è nella costituzione di soggetti politici che fa riferimento ai fattori spirituali, all'immaginazione creativa, alla sensibilità e al misticismo come fantasie concrete. Questo è un concetto di Gramsci, le fantasie concrete è vicino al mito di Mariatti, e le due sono amici intellettuali di sorelle. Questo è altro punto importante. Come fantasie concrete e veri catalizzatori di consapevolezza e identità collettiva dei popoli e delle classi subalterne, nel loro cammino di autoliberazione, poiché secondo lui la rivoluzione sarà per i poveri non solo la conquista del pane, ma anche la conquista della bellezza, dell'arte, del pensiero e di ogni indulgenza dello spirito, dice. Ciò non equivale a respingere la dimensione razionale. La dimensione razionale o la intelligenza in favore della pura emotività. En general se diceva che nell'America Latina sì, los afectos, la musica, no? Questo è una forma di eurocentrismo. La ragione c'è nell'Europa, l'emozione nell'America Latina. No? Mariatti che logo e anche mito. Razionalità e anche emotività. Intelligenza e anche immaginazione. Ciò non equivale a respingere la dimensione razionale o la intelligenza in favore della pura emotività. Qualcosa che, secondo la sua lettura del fascismo, questo è importantissimo oggi, perché per Mariatti il fascismo è immaginazione senza intelligenza e la schierda ortodossa è intelligenza senza immaginazione. Dobbiamo fare le due cose, intelligenza e anche immaginazione. È presente in questo nuovo movimento di estrema destra che non può essere pienamente catturato in una definizione semplicistica e schematica, dice Mariatti, sul fascismo. Biologia del fascismo è un articolo molto importante di Mariatti. La rivoluzione auspicata da Mariatti supera il fascismo perché è intelligenza, sentimento e volontà. Il misticismo rivoluzionario implica e richiede una teoria critica, una visione razionale e comprensiva, anche se non razionalista della storia. Protagonismo e autocoscienza delle masse stesse e non mera esaltazione appassionata delle medesime. Se il fascismo rivendica l'immaginazione, pur priva di intelligenza, da cui la sua tendenza all'irrazionalismo e alla sua strumentalità rispetto al mito soreliano, il marxismo puramente razionalista e dottrinario liquida simmetricamente l'emozione e i sentimenti che entrano in gioco con la immaginazione. Entrambi grattano dove ci non prude. Ancora una volta si tratta di articolare entrambi, immaginazione e intelligenza, realismo e utopia, scienza critica e politica appassionata, sogno e radici, misticismo terreno, metafisica profana, religiosità secolare, razionalità appassionata, realismo utopico, sempre aperto all'eccesso e all'indeterminato. Nelle parole di Hugo Semmelman, un altro marxista cileno-messicano, mariateghista,
l'accento dovrebbe porsi su ciò che è dato rispetto a ciò che è dato, sui produttori più che su ciò che viene prodotto. La soggettività è chiave. Per Mariátegui fare la rivoluzione equivale a immaginare. La militanza è un impegno estetico-politico che non può limitarsi alla critica di tutto ciò che esiste, ma deve allo stesso tempo creare, sognare, sperimentare il nuovo e viverlo non come un futuro lontano e remoto, ma facendosi carne, chiodo e spirito. Se il capitalismo cerca di limitare la nostra capacità immaginativa, di chiudere il nostro futuro, di concepirlo come una mera estensione nel tempo di questo presente ingiusto e diseguale, Mariátegui si concentra sulle realtà potenziali, poiché, secondo le sue stesse parole, chi non può immaginare il futuro non può immaginare neanche il passato. Ciò che permette, ad esempio, di immaginare Simón Rodríguez come un futurista. Conosci Simón Rodríguez? C'è un libertador molto importante nell'America Latina, dello che oggi è Colombia, Venezuela, junto con un altro libertatore che sono San Martín. Hanno liberato vari paesi del dominio coloniale nel 1800 più o meno. È importante per l'America Latina e per il marxismo perché Marx non comprende il ruolo di Simón Bolívar, lo avvicina a Luis Bonaparte. Per Mariátegui Simón Bolívar è una referenza e lo immagina come un futurista a Simón Bolívar. Questo è interessante per la temporalità, ¿no? Nel tempo Bolívar non è possibile che un futurista è una avanguardia estetica politica del siglo XX. Disloca il tempo nella sua linearità storica e intravede il liberatore Bolívar come un sognatore della corrente estetica italiana o russa del XX secolo. Einstein e l'arte si mescolano per rompere la piatta concatenazione di chi viene prima e chi viene dopo. Non c'è nella Mauta lo spirito di dicotomizzazione, la realtà nella matrice di analisi a partire dalla quale comprenderla. Il suo impegno è smantellare presunte incompatibilità. Per esempio, qua, bueno, c'è molte, no? Marx e Tupac Amaru, Lenin e Sorel, Rumi Macchi e Rosa Luxemburgo, Lunacherchi e Vasconcelos c'è un referente educatore della rivoluzione mexicana molto importante, e anche Lunacherchi, il commissario di educazione, arte, cultura nella rivoluzione russa, per Mariátegui è il più importante di tutto nella rivoluzione, perché sta intentando trasformare le costumbre, vale a dire, la vita quotidiana misma, no? La stessa vita quotidiana. E questo è importante perché per lui è il Tahuantinsuyo e anche la Comuna di Parigi. Non è questo o l'altro. Desattiva dicotomia. Per questo, e voi già concluso, disattivare falsi opposti, amalgamare e riunire i concetti e i mondi della vita contro cui un certo marxismo schematico, ma anche in modo simmetrico alcune correnti politiche indigene, antagonizza e che concepisce come impossibile da combinare. Mariátegui è lontano dal sostituire la ragione con il mito, piuttosto li mistura e li annoda insieme. Potremmo affermare lo stesso al riguardo di altre coppie articolative: Oriente e Occidente, internazionalismo e questione nazionale, anacronismo e modernità, sensibilità e pensiero critico, scienza e saggio, politica e immaginazione, regolarità e anomalia,
frammento e totalità, mito e intelligenza, socialismo e indigenismo, realismo e utopia, riforma e rivoluzione, come diceva Rosa Luxemburgo, teoria e storia, universale e particolare. Laddove sia l'ortodossia che il settarismo considerano l'uno o l'altro come un muro invalicabile o una ferrea linea di demarcazione, egli preferisce costruire ponte e vasi comunicanti dall'infinito, amalgamando l'eterodossia con la tradizione. Questo è un articolo, l'eterodossia della tradizione, interessante, e anche questa è una compilazione che ho fatto, che si chiama Eterodossia della tradizione. C'è un articolo di Mariátegui molto bello perché articola eterodossia e tradizione, ¿no? Y tradizione non è per Mariátegui tradizionalismo, dice solo se puede repudiar la tradición si la concebimos como un museo o una momia. Non è questo, è la tradizione. Non c'è però nessun ecletticismo in questo delicato esercizio di congiunzione. Forse le migliori metafore sono quelle del montaggio cinematografico. Per Mariátegui il metodo è il montaggio. In questa epoca Mariátegui c'è risegna della pellicola di Chaplin, le piaceva moltissimo Chaplin, e toma il montaggio come un metodo. Il montaggio cinematografico, tra l'altro in piena armonia con il suo enorme amore per questa nuova arte del suo tempo. E quella del collage. Il collage, anche il montaggio è per il metodo, no? Pieno delle più diverse immagini, temporalità, concetti, sentimenti e conoscenze. O meglio ancora, quello di una variegata guipala. Sai chi è la guipala? La guipala non è una bandiera, non è una bandiera, ma questa è la guipala. Questa è la guipala. Questa è la guipala. C'è il Tahuantinsuyo, las 4 regiones. Collasuyo de Soto, per esempio, parte de Argentina, bueno, simboliza, è più di una bandiera, è una cosmovisione. E questo, la huipala, è una metafora bella per pensare il marxismo di Mariátegui. Il montaggio, il collage, un collage. O meglio ancora, quello di una variegata huipala per fare appello a un simbolo secondo quell'utopia andina, invariante e multicolore che tanto ossessionava a Mariátegui. Purtroppo, questo è l'ultimo paragrafo, questo è un mappa surrealista del mondo, è un vero mappa di quella epoca. È interessante perché guarda Perù, non c'è Argentina, non c'è Cile, non c'è Brasile, da Messico, Perù, un po' Haitì è molto importante, purtroppo non c'è, qua non c'è Italia, credo, non so, ma c'è Parigi, Russia, Alaska enorme, è interessante perché Perù c'è, perché il surrealismo c'è molta importanza in Perù e para Mariátegui il surrealismo è clave. Questa novela, la novela della vita, che trascorre tra Genova e Torino, ma anche un po' in Milano, è una novela surrealista. Due soldati, dopo la Primera Guerra Mundial, se confondono e uno va alla casa dell'altro, o sea, pierden su personalidad. Interesante, porque es un poco la crisis, no solo del capitalismo, de la guerra, ma anche subjetiva. Entonces creen que son la otra persona. Es graciosa la novela, pero vale la pena porque creo que en esa apuesta surreal, o sea, para Mariátegui es más surreal la realidad que lo que podemos llegar a imaginar. Imagínense un Milei, ¿vieron Milei, el gobierno de Milei? Si lo leíamos en una novela, parecía inverosímil hace un año atrás, y hoy está gobernando. Entonces, en ese sentido, para Mariátegui, muchas veces el arte y la vida, ¿no? Son la stessa cosa. Termino.
Purtroppo, il 16 aprile 1930, un dia come oggi, a soli 35 anni, molto giovane Mariátegui, José Carlos morì tristemente a Lima, vedendo frustrato il suo progetto di trasferirsi in Argentina con l'obiettivo di stabilirsi a Buenos Aires. Molte proposte intellettuali e politiche verranno troncate dopo la sua partenza. Rivoluzionare però il progetto mariateghista di un socialismo che non sia né eurocentrico, né burocratizzato, fantasioso e rabbiosamente sensibile a ogni ingiustizia, anticapitalista, antiimperialista, anticoloniale, despatriarcalizzato e ribelle, e che possa essere forgiato a partire dalle diverse tradizioni emancipatorie sviluppato nella lunga storia degli uomini e donne dal basso, è oggi una sfida urgente per noi che continuiamo a scommettere lentamente ma inesorabilmente sulla creazione eroica dei popoli. Questa è una frase di Mariátegui anche. Si tratterà di sognare ancora l'impossibile, perché, come canta spesso un amato trovatore cubano, del possibile si sa già troppo. Grazie mille. Bene, scusi per la lettura. Possiamo fare unos minuti, no? Qualche minuto per parlare. Abbiamo tutto il tempo, abbiamo 20 minuti. Benissimo. Allora io vi aiuto, che si capisca, ma insomma se qualcosa non si capisce, Hanno capito un po' la posizione? Se c'è qualche domanda non siate timidi. Vai. Intanto grazie mille. Quando parlava di pluralismo programmatico, che riguarda anche la produzione giornalistica di Mariátegui o se riguarda in generale intellettuale, e quindi mi chiedevo un po' invece quale metodo giornalistico magari verificava, utilizzava, sarava anche questa sua opinione in questo poco anche lato italiano. Bene. Possiamo fare alcune altre domande prima o? Sì, certo. Allora dici come il tuo nome, che così lui lo sa. Giulia, così segniamo. Felipe. Felipe, io sono brasiliano, al Brasil c'è un libro che si chiama Marte Selvagem, di Jean Tigre. Sì, ho letto, sì. È un libro che ha fatto una lettura di Mariátegui insieme con Viveros de Castro, Deleuze e l'ultimo Marx della lettera Vera Sassulic, sì, ai populisti. Cosa pensa del libro di Tigre e del rapporto con la ontologia ameríndia? Scusi, l'ultimo? Con la ontologia ameríndia. Amerindia, sì. Scusa Felipe, ci puoi fare lo spelling dell'autore, del nome dell'autore? Tibe, con B larga. Sì. È Marco Servaggio. Marco Servaggio. Posso mandare? Sì. Non ci sono domande, se non ne faccio una io intanto così ci pensate.
Marx selvaggio, scusate, prendo nota di queste cose che mi interessano. Selvaggio. È un bravo libro, mi piace molto il libro. No, io volevo farti una domanda proprio in relazione alla questione delle lettere a Vera Zasulic sull'Obscena, perché quello che mi ha colpito moltissimo leggendo i 7 saggi, io devo dire li ho letti l'anno scorso, non sono un studioso di Mariátegui, li ho letti e sono rimasto molto sorpreso dalla forza di questo teorico peruviano che effettivamente dà un quadro della realtà peruviana estremamente dettagliata con una metodologia marxista. Quello che colpisce è che c'è una sorta di simmetria nell'analisi che Marx fa dell'Obscena e che Mariátegui fa della Igiù. Cioè, appunto, non è visto come una sorta di comunismo realizzato che deve essere ripreso, ma vengono colti gli elementi di una società che appunto produceva collettivamente, ma che vanno inseriti in un progetto molto più ampio, no? È questo che è. Ma ci sono, cioè Mariátegui non credo che avesse letto quelle lettere, cioè non erano state pubblicate, no? È straordinario che lui abbia, cioè leggendo Marx è stato capace di riprodurre un metodo marxista, per questo Noari Codice è il primo marxista latinoamericano, perché non è, cioè in un'epoca in cui tutto sommato c'era una dogmatica stalinista o marxista-leninista, diciamo, in cui si applicavano dei modelli, lui intuisce un movimento di pensiero e lo applica in modo straordinariamente creativo alla realtà peruviana. Cioè, non ho in mente, sì, Gramsci appunto, però appunto due marxisti, forse sì anche Bloch di Weimar, nella lettura di Weimar, però è veramente raro. E poi c'è una precisione nell'analisi di tutti i livelli, quelli che potremmo chiamare le istanze della sovrastruttura, no? Cioè, delle analisi estremamente dettagliate. È vero, totalmente. Bien. Posso parlare in spagnolo? Piano piano? È meglio. Se voi non capite qualcosa, fermate. Puedes ir o traduciendo una parte, como quieran, no sé. Si hablo despacio, ¿llegan a entender? Posso parlare cocoliche, come si diceva in Argentina, che è un po' italiano, un po' spagnolo. Ti sale il tano. A Buenos Aires, quando un argentino da fuori di matto dicono che gli sale l'italiano. Gli sale il tano. Sí. No, arranco por lo último, lo que Comincio dalla fine. Sí, el Vittorio. Sí, es increíble esta afinidad. Mariátegui no llega a leer los escritos, los borradores del Marx tardío. ¿No? Non legge gli appunti del Marx. Perché soprattutto il carteggio di Vera Zasulic, ma anche lo borradore antropologico etnologico sono pubblicati dopo la morte di Mariátegui, che è nel 1930. Mariátegui no leía tampoco tanto ruso o alemán, sí leía obviamente muy bien italiano, francés, ¿no? Entonces, digamos que no necesariamente el acceso era la fuente de Marx en su lengua original. Tenía mucha capacidad para traducir en un sentido no filológico, sino filosófico-político, en un sentido más gramsciano, los aportes de Marx, ¿no? Pero era un hereje, yo creo que era muy osado, muy irreverente en cómo leer a Marx, ¿no? Y le sirvió mucho empaparse de corrientes no economicistas in corrientes italianas soprattutto,
penso in el vitalismo, la lectura de la Briola, de Croce, no economicista del marxismo. Las tesis sobre Feuerbach, Gobetti, anche Gobetti, Gentile, digo, hoy podemos criticarlo, pero Gentile difunde y publica las tesis sobre Feuerbach. Entonces il concetto di prassi è centrale in Mariátegui, no tanto el prólogo a la contribución de la crítica a la economía política. Esa estructura, sopraestructura, questo edificio non c'è in Mariátegui tanto, ¿no? A pesar de que le otorga mucha importancia al arte, a la cultura, a la cuestión ideológica, a la dimensión cultural. Eso está en Gobetti, está en varias, ¿no? En Sorel, cuestiones del mito, ¿no? Entonces sí, eso es interesante. Yo creo que ahí hay una afinidad entre el Marx tardío y Mariátegui. Y varios, obviamente que ha habido, Aricó obviamente es uno de ellos, pero también Antonio Melis, es un italiano, Antonio Melis. Antonio Melis es un italiano mariateguista que va a decir, va a ser quien defina a Mariátegui como el primo marxista de América Latina. C'è un italiano che lo define così. Antonio Melis. Credo che ha fallecido, credo, sì. Però él, al igual che Robert Paris, un francese. Sì, Robert Paris ha fatto l'introduzione alla traduzione italiana dei Sette Saggi. Ecco. Ma questo, per esempio, son marxistas posteriores que tratan de dialogar y de leer la contemporánea. Enrique Dussel, un libro che si chiama Dussel, un grande filosofo argentino che ha vissuto in Messico. Sì. Per esempio c'è un libro che si chiama Marx, el último Marx y la liberazione latinoamericana, dove c'è un capitolo sul Marx tardío e anche Mariátegui. Aparece Mariátegui lì. En la época de la revolución nicaragüense, digo para pensar, ¿por qué? Porque la revolución nicaragüense obligaba a actualizar y pensar en un Marx no eurocéntrico, así como la revolución cubana también trastocó. Creo que esa debe ser una hipótesis importante, que un marxista argentino, León Rosichner, decía, si la sociedad, si la sociedad no se mueve, no se mueve, la filosofía no pudo pensar. Si la sociedad no está en movimiento, dinámica, o si no hay lucha, non si può pensare. Questo è importante. Per questo Dussel scrive e pensa lo che pensa, per questo Aníbal Quijano anche reflexiona sul rapporto tra il Marx tardío o Aricó, ¿no? Credo che hay un legame, un rapporto estrecho entre alzas de la lucha de clases, reflusso, balance autocritico e anche questa la questione, e coincido con, per me, perché noi abbiamo letto Mariátegui negli anni, seconda metà degli anni 90, dopo il comienzo del siglo XXI? Perché per me, per la mia generazione, il concetto di nuova generazione per Mariátegui è clave. Non è un concetto biologico di età, no, è un concetto di spirito, di volontà. La nostra generazione è la generazione dell'alzamento zapatista, indígena, 1 de enero del 94, la rivolta nel 2000 la guerra dell'acqua, Cochabamba, Bolivia, la guerra del gas, 2003, la rivolta nell'Argentina. La questione indígena nell'America Latina obligaba a repensar el marxismo en una clave no obrerista, no esclusivamente operaista. Ma la mia mamma fue obrera, il mio padre obrero, io lavoré di giovane nella fabbrica anche, o sea, no es que me moleste el sujeto proletario, pero nell'America Latina c'è un sujeto
molto importante che soprattutto neanche in Brasile, in Brasile non solo la corriente y la lucha afro, ¿no? Digamos, las comunidades negras, sino las comunidades indígenas, sobre todo en la Amazonía. Questo non è nuovo. Questo Chiantibe, per Felipe, per dire Felipe. Io credo che Mariátegui è vicino, è contemporaneo all'avanguardia antropofagica. Non so si conosce l'avanguardia, bueno, Tupid o no Tupid. Shakespeare decía ser o no ser, y la vanguardia antropófaga va a decir tupí o no tupí, ¿no? Pero tupí guaraní, digamos, por un pueblo indígena. Esta idea de antropofagizar, digamos, el conocimiento europeo y devolverlo, creo que es vecina o cercana anche a Mariátegui. Mariátegui no reniega de Europa, ma lo deglute y lo vomita. Lo vomita como artículos, lo vomita como ensayos, lo vomita como iniciativas. E a me gusta il libro, mi piace questo libro di Chiantibe. E anche altre compagne brasileñe mariateghista, per esempio Florestan Fernández, c'è un mariateghista molto importante. Non so si conosci, ma è un sociologo marxista. Oggi, per esempio, la scuola, la Università di Sinterre, un movimento molto importante in Brasile, si chiama Florestan Fernández e Mariátegui è una referencia importante. Credo che oggi in Brasile si sta volviendo a leer e hay molti lettori di Mariátegui, è vicino per Lelotte anche, ¿no? Non solo l'Accademia. Credo che l'Accademia sempre sta a rezago de Lelotte. La teoria corretea la pratica, in generale, è così. Ma questo libro y la perspectiva también de Viveros de Castro, bueno, varios, me parece que vale la pena para pensar y dialogar un marxismo salvaje, no? Luis Tapia in Bolivia hanno pensato anche il salvaggio, si dice, una política salvaje, es vicino. Y bueno, Luis además ha estado en Brasil, ha hecho su doctorado ahí. Entonces, creo que, a ver, yo tengo una actitud contradictoria con las referencias individuales, ¿no? Per esempio, Mariátegui, el padre del marxismo, ¿no? Oh, miren, questo, il padre del marxismo latinoamericano. Io formo parte di un progetto, questo sono todo varones, uomini, no? Non hai madre del marxismo latinoamericano, perché c'è una filiazione patriarcal, el padre, el hermano, el tío. Esto es un problema hoy es un problema. No para no reconocerlo como padre, pero sí para problematizar y despatriarcalizar el marxismo. Porque el propio Mariátegui no puede ser pensado sino en el marco de una red colectiva, que soprattutto con compañeras, estamos en un proyecto de investigación, pensamos en comunidades de pensamiento. O sea, cómo reconstruir la historia del marxismo e anche del pensiero crítico a partir de comunidades de pensamiento y no individualidades que piensan. Porque questo è liberale, burguese, finalmente, ¿no? Pero al mismo tiempo Mariátegui es extraordinario. Ahora, Mariátegui no pensó solo. Mariátegui pudo pensar lo que pensó porque fue parte de ese editorialismo o esa red y trama colectiva que lo formó. Entonces, ahí hay otro desafío que... Poi va detto che Sí, no, va bene.
viaggio in Italia è stato in un periodo straordinario. Cioè, ha vinto Sì, il biennio sì, rosso, totalmente. Sì, sì, Ha sì. avuto fortuna. Noi non Questo abbiamo- es pensar que Mariátegui es un estudiante de maestros colectivos que son los pueblos y la clase trabajadora. O sea, Mariátegui aprende y estudia del proletariado turinés, del proletariado alemán, del movimiento estudiantil peruviano, de la riforma universitaria. Questo concetto di intellettualità collettiva è importante perché Mariátegui è un maestro, è un saggio, ma anche un studente. Y efectivamente vive en un momento donde bueno, se está trastocando todo, se está trastocando el tiempo, se está trastocando la dinámica espacial, ¿no? Hay una crisis epistémica de la razón moderna, y él no es irracionalista, pero sí es contrario al racionalismo extremo. Incluso funda, va a decir Aníbal Quijano, una nueva racionalidad, una racionalidad non instrumentale, no acotada a la racionalidad moderna, medios fines. ¿Por qué? Porque introduce la ética, una dimensión ética, que eso de Gobetti, eso, es Croce, ¿no? La eticidad, la importancia, por ejemplo, de lo espiritual, y no solo la razón. Lo che un altro marxista, pensatore, intellettuale molto carino, Orlando Falsborda chiama lo senti pensante, senti pensar, que lo toma de comunidades campesinas de Colombia. Dice, esta lógica anfibia propia de las comunidades ribereñas, del río. Son mitad pensantes, mitad afectividad. Bueno, ¿cómo conjugamos eso? Perché nessuna comincia a militare, come si dice acá? Activar, a querer militares, si dice acá, a militar, por haber leído El Capital o los 7 ensayos, ¿no? De Mariátegui o Lenin. Comenzamos a militar porque hay algo que nos conmueve, que nos afecta, que nos produce, ¿no? Emotivamente angustia. Y esto es importante para Mariátegui porque cómo conectamos o cómo articulamos y orientamos esos afectos y esos sentimientos, hoy la angustia, la bronca, la incertidumbre, di cosa sia. bronca, odio, l'odio. Oggi la ultradestra conecta con el odio, con los miedos, ¿no? Con las angustias, la paura. Maria te dice no basta con questo, non è interpellare emotivamente, anche la intelligenza, anche la razionalità, anche un progetto è un potere, ma un potere popolare, un potere proprio, un potere. Maria te pensa anche in una nuova istituzionalità. Questo è importante. Y el tipo de editorialismo lo piensa en una clave integral. Giornale, una editoriale, carteggio con altre intellettuali de Europa, con Henri Babuse en Francia, con Gobetti, con Compagni argentino, una red global, internacional. Eso creo que es, y de intercambio, que hoy se han resentido mucho más, ¿no? O sea, nos cuesta, aún coincidiendo, nos cuesta conocernos. Bueno, a Mariátegui era fundamental ese vínculo, ¿no? El rapporto. Y era un editorialismo programático perché c'è un programma di azione, c'è un programma di interpretazione e anche di azione della propria realtà. Questo è per esempio, guarda, questa è la Università Popolare.
invitarte. C'è una città periferica dove si formavano gli operai, i Mariate gli dava classe. Questo è il biennio rosso, questa è la riforma universitaria, è occupata l'università, la rivoluzione mexicana, che per Mariátegui è tan importante come la russa. Non è o la rivoluzione mexicana o la russa, sono le due. Y todo eso son escuelas a cielo abierto, escuela a cielo aperto per Mariátegui. Y es programático perché c'è un programma politico o pedagógico político de Mariátegui, formativo y transformador al mismo tiempo. Y questa compagna Fernanda Beigel si llama, è una mendocina, Mendoza è una provincia di dove è Dussel c'è Mendoza è un luogo dove c'è molte compagni filosofe interesante, ¿no? Crítico. Y Fernanda Beigel sugiere que el de Mariátegui es un editorialismo programático y reconstruye todos los periódicos, las prensas de la época y las apuestas editoriales de las que se nutrió, de las que él se valió, por ejemplo l'Ordine Nuovo, pero anche la Rivoluzione Liberale di Gobetti, ma anche Clarté en Francia, y cómo va creando de todos esos aprendizajes un propio proyecto integral. Integral es no solo sacar un periódico, tener una editorial propia, sino tejer redes para construir un programa emancipatorio y continental que había quedado trunco porque el APRA, que era una organización continental antiimperialista, había derivado en un partido político que Mariátegui no veía con buenos ojos. Mariátegui era un marxista, construyó su propio partido, pero era un partido muy particular, distante a el de la URSS, diverso. Esa es otra cuestión a quienes le interese. La agonía de Mariátegui, questo libro reconstruye la polemica di Flores Galindo. Sì, certo. Flores Galindo che per me il mariateghista più bello di leggere, perché además es muy poético en su escritura. Questi due libri, Buscando un Inca e anche l'agonia di Mariátegui, te los puedo enviar luego, los puedo mandar así si lo quieren. Y anche, bueno, Zavaleta Mercado, que si bien no es centralmente mariateguista, o por lo menos no lo explicita tanto, también me parecía importante rescatarlo porque muchos conceptos de Zavaleta Mercado, un marxista boliviano, van a tener como raíz o como fuente al propio Mariátegui, entre ellos el concepto de abigarramiento, un concepto interesante que está o casta señorial, que en Mariátegui remite a una burguesía virreinal, una burguesía no burguesa, una burguesía que es burguesa per i soldi, ma non per mentalità. Y es una burguesía con mentalidad señorial, precapitalista. Acá el gamonalismo es importante per questo. A quienes le guste la literatura, José María Arguedas, el novelista indigenista più importante del siglo XX en Perú. Y se formó, siendo joven, leyendo a Mauta. Y sus novelas, Todas las sangres, Los ríos profundos, son novelas que transcurren en territorios rurales y que reconstruyen la lucha y la historia en Perú en una clave mariateguista. Así que quien le interese Arguedas es muy, muy importante. Termina suicidándose Arguedas y su última novela
en su última novela, él va narrando cómo se va a suicidar y la novela queda inconclusa porque se suicida. Se llama El zorro de arriba y el zorro de abajo, la novela. Muy bella y trágica a la vez. Bueno, perdón por el tiempo, pero agradecerte de nuevo, ringrazio a Vittorio, anche a voi. Ojalá podamos darle continuidad, tanto con Mariate, y yo puedo compartirles luego el PowerPoint. Sì, grazie. E anche lo che leí, está in italiano, Sì, la puedo mandare. Ti mando dopo per WhatsApp l'indirizzo di Magda, puoi mandarlo, così lo carichiamo direttamente sul sito. Perfetto, benissimo, benissimo. Grazie, spengo la connessione perché